Un merai, un schif zufrieden ein Ui Umberto! Saluto! Andiamo, andiamo! E che è sta roba? Come che è sta roba? Stefano, Umbrello e Giumbotto E che te ne fai? Come che te ne fai? Scusa, non hai sentito la radio, le previsioni? No! Ah, non l'hai sentito? Come fra poco piove a catinelle! Piove a catinelle! Ma? E' a noi che ce ne frega! Noi siamo di servizio qua! Ah, qua stiamo... Che non servono queste? E' il nocchio! Ma che sono? Capito!